buongiornazzo guerrieri oggi il vostro jack il toscanaccio maledetto si trova al raduno di fiat panda 4x4 più a nord italia precisamente gandino bergamo per una giornata indimenticabile venite con noi guerrieri mazzo abbiamo anche l'intrusa al raduno più a nord italia love, jamba, vista e love got some cash, got some bills, got some bills, got some bills, lost control, hit a wall, but we're alright are we like you, I can't be sure, I'll be safe, as she turns, we are strange in our hearts but we are young, we run green, keep our team nice and clean see our friends, see the sights, feel alright guitar solo I'm happy to be here Musica Musica Primi problemi all'equifaggio al suo primo raduno! Musica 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 Quante feste alla Duna Cantino! La storia del Frassino, arriviamo, sa fame e cuoco, butta la pasta! Un appetito guerrieri! Ale! Gandino si supera, oltre al fuoristrada, anche gourmet! Ale! Un brindisi al raduno Gandino, banda 4x4! Quest'anno tutti, dall'80 ad oggi! Viva Gandino, viva la banda 4x4! Ale! Urra! Urra! Più modificata! Categoria modello 139-169! Lo dico io, vai! Vito a che comuni! Ale! Grazie! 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 Grazie!